E' vado! Andate via, andate via! Dicono che la famiglia sia il nostro punto di partenza, poi di fuga, e alla fine diventi quello di ritorno. Stanno arrivando! Per le loro nozze d'oro i miei ci hanno voluti riunire tutti. Era stato organizzato per stare bene tutti insieme, come quando eravamo bambini. Stanno sospesi i traghetti! Anche voi dormite qua stanotte? No. Anche tu? Dormiamolo tutti qua. No, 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 no! Oggi andiamo! Tu non beco il nome! Non ti ci vogliono proprio più vedere in quel cazzo di ristorante, perché sei troppo struzzo, va po'. Che ti guardi qua? Io sono cresciuto orfano! A me la famiglia mi sta sul cazzo! Ma c'è stato o no? Ma no, non c'è stato niente! Lo sapete che non sta bene, non è nata quella! La vita è un gran casino. Totale!